Anche noi. Di notte la cattiveria della città si inarca come una gatta selvaggia. Quattro giovani cospargono un barbone di benzina e gli danno fuoco. La cattiveria corre sfrenata sui poveri vestiti. Le fiamme e il dolore camminano appaiati. Pochi secondi e il petto e il viso del barbone sono devastati. Domani nei media ci saranno quelli che ne parlano e quelli che parlano di chi ne parla. Commento La cattiveria del nostro tempo è la nostra cattiveria, quella di chi scrive queste note e di chi le legge, anche se mai nella loro vita hanno fatto un gesto simile. Noi viviamo le esperienze collettive che la media evolutiva dell'umanità è capace di creare e percepire. E anche noi, che ci riteniamo innocenti, abbiamo bruciato quel barbone. Grazie a tutti. Grazie a tutti